Siamo qui con l'MVP della partita, Roberto Vezzella, è stata una bella prova, una bella partita, avversari comunque tosti, però avete vinto voi. Come commenti la tua prestazione e la prestazione della squadra? No, vabbè, la prestazione mia è sempre merito della squadra che mi vedono a fare gol. I ragazzi che abbiamo giocato, bravi ragazzi, ragazzi nuovi che sicuramente diranno la loro nel torneo. Peccato perché comunque avevamo un vantaggio di quasi 5 gol, però sono amichevoli, bisogna mettere benzina nelle gambe. In ogni caso a chi dedichi questa vittoria No, anche in sempre questa alla amichevole? squadra, sempre alla squadra. Ok, grazie.